Volevo dire al mio caro impote Mario che è bellissimo, adorabile e dolcissimo E ti voglio tanto bene Mario mi sembio fin da quando ero piccolino, lo voglio tanto bene Grande Mario continua così Allora non so se la registra, a parte il disagio in questa cabina sfilata dal grande fratello Non so che cazzo sta facendo Vorrei augurare a mio fratello Mario, ma se già sta, vorrei augurare Vorrei augurare a mio fratello Mario i miei più carissimi auguri, è un fratello d'oro, il migliore che esiste nel mondo Tagliate questa parte Aguri a mio fratello Mario, che quest'oggi diventa finalmente maggiorenne Bocca a te sigarette E io penso che sia il mio fratello al mondo Mi sa pure il fratello Questo qui non lo voglio bene, solo a quello che fa a 18 anni Questo è un maiale Tanti auguri a Mario Buonasera a tutti Buonasera a tutti Benvenuti Grazie per essere venuti Non so che cazzo sta facendo Auguri Mario Auguri ti auguro veramente una vita di felicità e di amore Auguri a mamma Bisogna guardare là secondo te Un bacione a papà, auguroni Fai bravo ti raccomando Buona vita Cento di questi giorni Buona vita Mamme ne Tanti auguri Mario Buon diciottesimo compleanno Ti voglio bene E ti auguro tutto il bene nella vita Ciao ciao Non so che cazzo sta facendo Tanti auguri Questo qui non è uno struplo Bensì il mio amico Pietrantonio vuole dire qualcosa a mio fratello Augurissimi Mario Nei tuoi diciotto anni eh Auguri Non so che cazzo sta facendo Allora buonasera Finalmente ci siamo Tantissimi auguri di buon compleanno Ti auguro il meglio E spero che nel tuo futuro potrai esaudire tutti i tuoi desideri Un bacio Ancora auguri Mario Mario ancora auguri ti auguro il meglio nel futuro E spero che si realizzano tutti i tuoi sogni Un bacione Allora non so se la registra Grande Mario ti auguro tanta felicità e tanto successo E mi raccomando con le donne non farle penare Un bacio Alla salute di Mario ci mangiamo queste pietanze Ok va bene Ancora meglio gli auguro Ciao Mario augurissimi da me e Francesco Un bacio Un bacione Per questi tuoi diciottesimi compleanno Adesso sei manciorenne Un bacione Ciao Mario Ciao ciao Mario Ti auguro il meglio per questi diciotto anni Mi raccomando Fai il bravo Ora mai che sei manciorenne Un bacio Ciao Mario Ciao Ciao Questa sera Tu per noi sei un fratello È solo per questa sera No no è solo per sempre Per sempre E ti voglio dire solo una cosa Questi loppo compleanno è tuo Te la vai con la ferita Poi ci scegliamo Ciao Mario Buonasera Tanti tanti auguri Buon diciottesimo compleanno Mario Che la vita ti riservi tutto tutto quello che vuoi Mario Mario Auguri Mario Di scrivere una macchina Così ti metti le cose Quello Un treno Dopo che la Fai Cala Sf Secondo me Mario Ha capito Tutto Ciao Mario ti facciamo Auguri Mario Tanti auguri La parte di che La parte di tutti Che E che Soprattutto la parte di che Sarà un giorno speciale per te Speciale Tante cose belle Tu che hai già vissuto questo giorno Cosa ci vuoi Eliminare Mario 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 Cosa ci vuoi dire Del qua siamo nel grande fratello Mario Augurissimi Augurissimi a Mario Bravissimo ragazzo Solo che potete venire in autoscuola E devi contupire questa patente Ecco Che si fa vedere poco Comunque augurissimi Buon compleanno Amore Mario Ciao Tantissimi auguri fratello Aguri frate Buonasera Ti facciamo Tantissimi auguri Tantissimi auguri E che dirti Ti auguriamo Tutta la felicità Guardate che mi sembra il bravo Che è la cosa più bella E poi lo sai Noi ci stiamo sempre Sempre E fratello Sempre Per qualsiasi cosa Lo sai Sei sempre un duvor Sempre Un bacio Va bene Tantissimi auguri All'annissima volta Stamcai Per un merito la prima volta Comunque che è Ah la seconda volta Ok Oh Mario che hai detto Augurissimi I migliori auguri Eh Mario Non ti preoccupo Lo sai Brava Sui più bella Sì Ma no E questa festa Auguri Mario Augurissimi Ciò non mi girai a zun Non ciò non mi girai a campagna Non mi girai a campagna Ma è che la cosa Allora Partendo dal presupposto Che ci conosciamo Da poco Però già ti sei fatto Conoscere troppo bene Esperienza che ricorderai Un'iposca All'uguale Pennarello nero Dico solo questo Perché non ti voglio Far imbarazzare Il giorno del tuo compleanno Comunque Abbia Ancora non lo è Quindi auguri dopo Un bacio Ci vogliamo bene Ciao Mario in realtà Noi non abbiamo preparato Un discorso Però Mario Siamo felicissime Di stare con te Per l'occasione Siamo venute insieme Sì perché siamo single E quindi Volevamo farti Gli auguri Dalle due Maria Due cugine single Mary Sì E che altro ti volevo Di non ti chiedertare mai Di due cugine Ecco Mi ma è il bravo Ciao E niente Continua sempre Ad essere così come sei Che sei un ragazzo D'oro D'oro E' pieno di valori Di principi Di principi attivi No ragazzo d'oro E' pieno di principi Di valori E niente Mario In ogni caso auguri Se è bellissimo Ti vogliamo bene Di cuore Il cuore Il cuore Il cuore Ciao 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 Auguri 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 Ciao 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 Auguri Auguri Happy birthday Happy birthday Ciao Mario Fa la nome Sta come ti vi pazzo Comunque Volevamo farti Happy birthday Happy birthday to you dal confessionale di questa sera è tutto auguri auguri allora in questo giorno vorrei dirti tante cose allora in questo giorno vorrei dirti tante cose uno davvero siete maleducate questo giorno vorrei dirti tante cose l'unica che riesco a dirti per ora ti auguro tutto il bene di questo mondo e che per me lo sai non sei un cuginetto ma sei il mio fratellino ti auguro tutto il bene del mondo e niente ti voglio un bene dell'anima un bacione Mario ancora una serata fantastica siamo solo all'inizio Mario siamo solo all'inizio una buonissima serata auguri devi chiudere? no però dobbiamo uscire ciao Mario bello buonasera ti faccio gli auguri col cuore veramente sei il primo nipote della mia unica sorella quindi con tutto il cuore ti faccio i miei migliori auguri benvenuti nella società auguri oggi è il tuo diciottesimo compleanno ti auguro una vita bellissima felice felice piena di prosperità ok un bacio buon compleanno buon compleanno Mario ciao ti sorride sempre ciao ciao sincera c'è un'idea di questi giorni sì c'è un'idea di sonni benvenuti nella società per i tui diciottesimo a posto eh ricordo quello che ho fatto ai miei diciotto anni non ho mai pensato auguri male ciao ciao sincera diamo gli auguri a Mario io con il mio top diamo tanti auguri a Mario anche io un bacione sempre felice ciao per cento anni per cento anni Mario tantissimi auguri che la vita ti possa dare tanta tanta gioia per auguri a Mario Mario auguri per i tuoi diciott'anni tanto amore tanta felicità da zia Margi evviva Mario Mario auguri Mario allora adesso sei maggiorenne e mezzanotte e cinque minuti perfetto ti vogliamo dire fai il bravo mi raccomando mi raccomando Mario l'unica cosa a cui devi pensare sono solo e strettamente le donne mi raccomando tanti auguri Mario ciao ciao si gira buon attimo a tutti vi ringraziamo vi ringraziamo della presenza della presenza di tutti veramente parla italiana che è il caso che ci critica soprattutto tuo fratello Franco sarei il primo a criticare assolutamente nuovo ok grazie veramente a te grazie a tutti della vostra presenza un bacio un bacio a tutti quanti ciao buona sera ringrazio tutti quelli che hanno partecipato a questa sera questa festa fantastica un ringraziamento particolare ai miei genitori che hanno permesso di che si svolgono questa serata un bacio a tutti quelli che sono e noi grazie a tutti